L'unica voce era il fiato del vento. Ora le resta solo il lamento. Pria, nelle notti di fiabe e novelle, aveva lei e lui un cielo di stelle. Lì sulla rupe vive solo il ricordo, mentre ne prova uno strazio assurdo. Lucia, disperata, pensò al suo amore, ingannato ed ucciso, trafitto nel cuore, da triceffi compagni che lo blandirono per sparargli poi in grotta, dove lo finirono. O dolce bene, selvaggio mio amore, l'aria mi porta il tuo tonfo nel cuore, sento l'urlo del mio tal disperato, libertà istinto così soffocato. O caro mio amore, or che sei vento, ricevi il cantico del mio tormento, e un soffio lieve, la mia lieve carezza, addolcisca l'azione di umane nefandezze, di gioventù tradita, costretta, rubata, con false accuse e verità depredate. Eri un uomo tranquillo, garzone posato, ma la Fandonia volò di prato in prato ad opera del signorotto di Roccamandolfi, paese, e il suo limpido onore in un attimo lese. Sedusse tua moglie, t'accusò d'un misfatto, che facesti brigante per la rivalsa in atto, con un solo intento, la cruda vendetta da assaporare ogni volta, fetta per fetta. Ti chiamaron maligno, ma maligna fu la sorte quando quei vigliacchi ti recarono la morte. Ora son qui, mi manca il tuo amore. Su queste rupe il sogno schianta e muore. Mi abbraccio però ad una speranza che ci faccia riunire ove non c'è più latitanza. Eccomi dunque col mio salto nel vuoto per recare a te fra le dita il mio fiore di loto.